Ciao a tutti, io sono Matteo e lui è Daddy James. Iscrivetevi al canale Daddy James TV e mettete un bel mi piace e schiacciate la campanellina. Ok? Alright. Corn jumbo. Basta così? Sì. Stop. Sono 5,80. Quanto Alberta? Dai questi qua. Hop. 80. Grazie. Buona serata. Grazie. Prego. Vai. Guardiamo il delfino. Da questa parte da qua. Welcome back to my channel. This is Daddy James TV at your service. Ngayon ay mayroon kami ng sine ni Mami Weng at ng mga bata. Ang papanood namin ay Deadpool versus Wolverine. Okay. Ancora tanto? Tanto. Però quanto manca? 2 mesi. 2 mesi è tantissimo. Dai kami. Poco me lo puoi dire? Certo. Andiamo? Cosa hai comprato? Andiamo? Cosa hai comprato? Niente, focaccia. Bumalik na naman. Ayun, sa dulo. Ba't di ka lumalapit? Okay. Nag-enjoy ba ako sa pinanood nyo? Hey, this is Daddy James TV's channel, but we are the Dagalbanizer!